Tanti auguri di Buon Natale e Buone Feste dallo staff di Spoticar Bergamo. Tanti auguri di Buon Natale e Felice Annunuovo da tutto il gruppo Autoghinsani Bergamo. Tanti auguri da Autoghinsani San Paolo. Buon Natale da Autoghinsani Calusco. Tanti auguri. Fuori onda. Facciamo gli sketch. Autoghinsani San Paolo. Non l'ho detto. Fuori onda. Fuori onda. Fuori onda. Grazie a tutti